Se non sei solo fumo, se fai sempre a modo tuo, se ami cambiare le regole, allora sai che è il momento di passare a Renault. Ci è venuto a trovare un amico e credo di non essere stato spacciato a chiedergli una cortesia, visto che lui non ha potuto far parte per motivi personali alla Renault International Roller Cup. Gli ho chiesto, ma perché non ci delizi delle tue evoluzioni? Ho insistito un po', ma ci sono riuscito. Vi chiedo la cortesia di accoglierlo con un grande applauso, un amico, Andrea Poli! Ci è venuto a trovare un amico e credo di non essere stato spacciato a chiedergli una cortesia. Visto che lui non ha potuto far parte per motivi personali alla Renault International Roller Cup, gli ho chiesto, ma perché non ci delizi delle tue evoluzioni? Ho insistito un po', ma ci sono riuscito. Vi chiedo la cortesia di accoglierlo con un grande applauso. Un amico, Andrea Poli! Un amico, Andrea Poli! I don't know where to find you I don't know how to reach you I hear your voice in the wind I feel you under my skin Weave in my heart and my soul I wait for you I don't know, George If you know where to find me If you know how to reach me Before this light fades away Be far and out of faith Be the only man to say That you'll hear my heart That you'll give me your life Forever you'll stay Don't you believe? Make me believe You are the girl I'm a child Argento ai Mondiali 2009 Grazie di essere venuto Quarto classificato La squadra sponsorizzata Dalla Wayflex Terza classificata La squadra sponsorizzata Dalla Regione Calabria Un passo avanti Per cortesia E' rimasta La idrogeo E' la maniera Io so Massimiliano Correggimi se sbaglio So che In questi casi Si dà solo il vincitore Giusto? Così che si fanno Nei campionati Si giocano Il primo titolo Renault International Roller Cup La squadra sponsorizzata Dalla Idrogeo E dalla Madera Vincono I campioni Della squadra Della Madera We are the champions My friends We'll keep on fighting Till the end We are the champions We are the champions No time for losers Cos we are the champions Of the world Vorrei invitare in pista Davide Malagoli Presidente Renault International Roller Cup E Antonino Marino L'assessore Eccolo qua Prego Al centro Della pista I campioni A favore Di telecamera A favore Di fotografi Primo Trofeo Renault International Cup Ai campioni Della squadra Madera Dall'Argentina Bronzo Ai mondiali 2009 Daniel Arriola Campioni mondiali 2007 Per la coppia artistico Enrico Fabri E Laura Marzocchini Campione Del mondo Junior 2009 Dario Betti Ed ora Vi chiedo Una cortesia Assieme A tutti I vostri colleghi Se fate un giro Di pista Perché secondo me È giusto Che gli applausi Per grossi Li condividiate Li dividete Con i vostri colleghi Grazie ragazzi Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille